Oddio, c'è piste? Della parte della neve, sì, però non c'è... Ma non c'è picco? Guarda che schifo, sì, non c'è né picco né neanche happy, ti ricordi happy? Sì, che me la ricordo Non c'è Dove andiamo? Ma che scammazza, ma io andrei dove vuoi Spiagge? Il topo siamo finito Sono qui, ma? Ma che cazzo Morto? Non so dove sia il mate, però Vi faccio un attimo i mini al volo Di brutto? Ma che è sta mitraglietta d'ottico? Dino quanto ne hanno qua? Mitraglietta d'ottico Guarda cosa ti do, guarda cosa ti do Il jigs 40 euro, ovviamente C'erano altre team da quel lato? Sì? All'inizio eravamo in due Ah sì, sì, lo vedo qua uno Io di ruolo Io non ho il pompo, questo è l'unico problema che potrei Eh, ci sono caso, provo a vedere Ti ritengo con la caffina Ah, tattico, va bene, dai Uh, i re-deploy? Ah, sì, sì Sì, sì Però è quello lì che ovviamente non puoi più riaprirlo Ah, ok, allora Vabbè, è buono Però se schiacci mentre cati Vediamo se riesco a fare nulla qua Da qua non vedo nessuno Ma dove sono? Ah, sul tetto Scarcato Sul tetto Vado di rampino, ok? Sì, vado di ruolo Facciamo cadere? Fai il giro Quanto? Rampino in AIG Arrivo? Sì, sì Sì, sì Il terzo del tesoro, ragazzi Ah, voglio We want only the treasure Dove sta? Ah, sta di questa montagnetta Eccolo Buonasera Ma quando ho scavato male le montagne? È vero Mi sa caso manco me la ricordavo Vabbè, io ero di zona Vediamo un po' cosa ci offre il servizio ai clienti Ma guarda che roba, guarda Ma veramente? Uno spas Ah, uno spas solo c'è il dodo Dai, che sfiga Però tu hai lo scar, no? Aspetta, con lo scar no Due, due scar Ok, quindi solo uno spas Sì, uno spas solo due scar Vabbè, mi dirai Non ci la metti Visto che prima non si trovava mai No, la vuoi la flint? Ce l'ho, ce l'ho Ok Lì, c'è dentro, vieni Guarda il cannone qua Ventre il cannone Il cannone Ma io gli sparo qualcuno Qua Ma io gli sparo qualcuno Dentro Buonasera Cosa sta sparando? Vedo qualcosa che sta Ah, orca miseria Sono qui Sono morto? Se sta volando Oh no Sì, mi fermo io No, non ce la posso Ti faccio un attimo il big Sì, sì Sì, sì Sparo dietro Senta, sei crackato Oh, ho lasciato con la sua partita E tra la mente Ok Morto, morto uno Buono L'altro è stato Lo sparo dietro Carico Stavo sotto? Sì Ok Morto duecento C'è uno spas per te? Ok Questi hanno preso anche la laurea Eh, ma sicuro c'è Buonasera ragazzi Ma se ti vuole muore di uno di po' che si curava Non capisco Oh, buono Rampirlo da sedici se vuoi Ok Sono sopra la montagna i brothers Ok Madonna L'autorampicamento Devono toglierlo Ancora non c'è Ancora non l'hanno tolto Con la parte No, ti guarda Ti guarda 25 51 Eh, mi faccio il check Vengo da darti 54 Ti è 36 in body Faccio un attimo i mini 71 Ok Sì, non molto bello Devo essere sincero con te Sì Io mi sono scammato la giornata Perché potevo avere la level I 5 e mezzo E invece ho aspettato Quindi è rip Letteramente Dai, che cosa sto facendo questa creativa? Pronto? Cade, cade Con la sinistra No, non cade, non cade Dai, ho pronto Veramente Ma gli vado con il rampino Gli vado Posso fare anch'io Però ci moriamo se doma Tenta se in body A quello da me a sinistra Ok, ora sono più alto di loro Questo è sicuro Eh, oppure Vado con io Tenta se È craccato quello in fondo Ok Craccato Craccato il mio Morto, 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 morto Morto, morto Arriva con il rampino L'altro E' lì dentro Presi wall Morto Comunque sono tutti con lo spassore e lo scarto Lo giuro Tutti Tutti Sì Sia quello che ci sono ora Che il primo Tutti e due Spassore e scaroro Tutti e due Ah, io voglio andare all'aereo Dove dove? L'avevo visto sopra Ah, è vero Ah, è vero L'aereo quello No, vabbè Spara pure ovviamente Immagino Però, aspetta Ma se ti butti però morivi? No, no Apri Apri le deploy Sicuro? Prova Mmm Trova la sua pelle Devo? Se vuoi apri le deploy Zid se muoio No, ti giuro non muori Zid No, ti giuro tua madre Tua madre Dai, ci abbiamo provato Bella scienza Ma è bello che No, no, no Non ti portavi sui re-deploy come item Lo facevi apposta No Ti giuro, ti giuro Ti giuro che ti ha prima re-deploy Ti giuro Vabbè, secondo me qua 100% Zid trolla un po' ragazzi Un po' un troll vivente questo ragazzo Secondo me dovremmo riprovare Che non ha funzionato bene Vabbè, le facciamo che allora però lo guido io Allora, ti ricordi che in game tutti quanti con l'elicottero in alto che non si sparavano? Te lo giuro, te lo giuro Che stifo Mamma mia Hai tempi con barchetta Che c***o che ha sparato? Come c***o ti permetti? Gli posso buttare in picchiata? O ti incazzi? T'ho sparato da te? Ti ho fatto 200? Aspetta, c'è uno col caccio, Naig Box a me, box a me, box a me Eh, arrivo No, no, devo fare un'ora Tu fammi un attimo i mini Non ho Ti faccio due mini 306? Doppio Ma c***o da dietro E c'è uno dietro qua, Zid Ma non è noccato? Sì, di full damage No, da me non puoi in pezzo per essarmi Ti giuro che posso Ok, sì, sì C'è un buco dietro di te, spero che non ti... No, nessuno, nessuno guarda il buchino Ah, c'è... Ah, c'è ancora in nocca Morto, è 20, 20 C'è un team davanti che ci guarda Ok Posso salinare? Che c'è da andare in zona? Ho due big No, non mi sarò merdi, prego Non vuoi Vieni qua, ti ho... Ti... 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 Ti faccio un mini Ti faccio un mini L'unico che ho, per troppo L'hanno crackato, eh Stare big Eh, si ci guardano Ok, no, io non ho 4 build 4 build, aspetta, Dio, Dio Tieni Ti iscritto tutto Eh, ce la farò un 200 Sì Aspetta, di aver like Sì, ho like Ce l'hai? Sì, sì Sì, ti... Sai, che c'è da' una piña Vai, ci sono Sì, sì Se lo usano anche lui Son lo usano Ho potuto separar montagna, dai Chari, di aver farse Me fare notti mo... Vini Ti, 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 ti Ti, ti Ti, ti, ti Ti, ti, ti Si sono io, si sono io Ok Ok Questa a mi? Ok Ok Non ho capito l'uomo Ok Non ho capito l'uomo Non ho capito l'uomo Non ho capito l'uomo Mi ha cercato il vio Tirao, letteralmente qui Non ho capito Sentito, sia uno Uno vuole esa dita Stai salendo da destra, attento Sono nell'altra montagna, l'ho visto? Allora, io giuro di nuovo Senti Io ho 15 build Ah, sì Ma forse possiamo andare questi qua Anche secondo me Uno forse sarà sulla nostra montagna e uno è sotto Ovviamente low Quindi dovrebbe sboccare da qua, da fiume Ci guarda quel team là Un grosso problema Finchia, non abbiamo niente Ah, sono pure le bounce pad, guarda Top, prendila, io ne avevo tre, ora hanno due Queste sono fighe Sì, questi ci stanno Aspetta No, cadono, no, cadono L'altra c'è l'altra Ma come? Sì Arrivai per il piano L'ha preso lui Non può toccarci la zona Sì, sì Qua, giù non l'ho Morto, morto, morto Vai, vai Ho un sacco di mazze, zitto, un sacco Ti lo giuro C'è uno e mezzo Sulla Sulla Sì, si cade Sto poi scendo io Guarda Boom, boom, boom Vado Vado Non ho più vita Non abbiamo una sotto Sì, sì Sto prendendo la zipline Ecco la presa Morto, morto Tappato Eh, loot Eh, forse conviene Tanto non ho vita io Sì, la zona va a dire, va bene Tanto c'è il drop Quindi build qua sul drop Eh, ultimo Lost team Mondale, picchiata Vai Sì, sì, si Ma dovrà venire Carico il rocket Noccato Carico Mamma mia Che cazzo Come siamo usciti da questa situazione Con quella in vita Come siamo usciti Ma what the f... Madonna, ok Bellissimo il quad Cioè, mi ricorda brutti periodi Perché ha la cadenza tipo bassa Però, sì, mi chiamava Ha fatto tipo quanto? 70 forse All'it? Non l'ho visto Sì, 70 a colpo Con il fatto che comunque Ne fai 4 Più forte lancia granate Allora Forse lancia granate è più forte Però Anche questo c'è il potenziale Eh